Le mie lacrime maschili sono lacrime giovani e inesperte. Le mie dita brancolano nel buio della vita, che presto si fa morte per un colpo di sciabola ben assestato. Eppure vorrei dire: tacete e ascoltate! Tacete tutti! Ascoltate me come io ascolto voi, miei più grandi, più adulti amici. Con una parola vorrei proclamare la pace. Oppure ascoltate il silenzio, che è pace di per sé. Il silenzio è il luogo ombroso dei gesti, dove solo con gli sguardi possiamo dire le parole più belle. Possiamo dire la serenità e la pace. È la fine di questa guerra che da troppo tempo dura. Ma avrò l'eredità di raccontare a tutti l'amore che brancolò fra l'ombra e la luce.